in un solo sangue con la tua mano stretta tra le mie gli occhi negli occhi raggiungevamo giardini eterni e calmi lidi dei diti alla luna uno nell'altro ci confondevamo in un solo sangue ma il tempo ci ha sorpreso la deriva della memoria ci incalza e ci sommerge chiamo il tuo nome e l'eco mi ritorna vuota e l'ultima traccia di una storia d'amore perché commento perché se l'amore non si sublima in un amore raro deve rimanere un ricordo